No muro. Anch'io quasi. No ma si operato Simo. Mulla sei un po' indietro. No! Non sei sorti Simo. Ma è più di una st'auto. Ma perché sali così lento? Salta, buttati, tuffati. Andiamo a prendere le auto. Io ho una davanti qui. Che poi scegli te a prenderla giù. Si si va tranquillo. Come hai seguito? No che paga abbiamo la... Vai cazzo, corre. Come se non ci fossero un domani. Vai vai vai. Un po' storta eh. Cerco di prendere le curve bene. Ma corrono le macchine? Si. Lo facendo bene andare di qua. Mi sa l'abbiamo già fatto per nessuno. È vero? Ah, è vero. Te non sei tipo handicappato. Non le ho dovuto prendere tutti due io, no? No, alla fine lo ho preso io, però... Cioè, è fatto il tempo prendere e sai arrivare ancora. Sì, esatto. Andiamo in questa qua, Luigi. Sì. Non so come inizia. Sto andando quello là, dentro al porto. E dove ti ho recuperato stamattina, non so. Quale? Al porto. Sì, sì, ma quale sta andando là? Io sto andando al porto. Ah, allora noi stiamo andando nell'altra. Cioè, via davanti. Cioè, davanti comunque è poco. Oh, ti prego, quelli in moto, prenderi sotto quando si passi davanti. Ma dove mi... Eh. Era nella strada sopra, maz. Ottio si è stampato da solo. Ottio, ottio si è stampato da solo, raga. Ah, era nella strada sopra. Sì, beh. Vabbè, tanto d'obbine anche riguardo. Eh, per ne andò a qua, vaga. Io sono un malato, io fatti. Questi sono duri. Oh, vai di qua, vai di qua. Ci stiamo avvicinando, vai, ragazzo. Sì, lo so, prendiamo. Forse se non prendi in piedi le altre macchine, c'è vicino. Non le opri, ecco, questa, questa l'ho preso. E questa panchina è dura. Oh, ho visto. No, ho visto una macchina. Ascolta, ma quanto va veloce. No, ma tutto quello, aspetta. Non lo so. Ma lei che abbiamo in testa? No. Sono fermo, mamma. Non è vero che siamo intercettati? Non è vero che siamo a intercettare. Ma stiamo a due chilometri, poi ti aspetto. Vai, vai, marzo, marzo, vai. No, così. Va bene, almeno nemmo nel senso buono. Vabbè, almeno nemmo nel senso buono. Vinti, ma che accelerazione da orso c'è a questa macchina. Maggior sì, dovrebbe andare bello Sincero via Che macchina hai Goku? Sto catorcio, non so cosa senti Adesso voglio vedere a fermarla io Figo, gli sparo in testa tranquillo 100 metri Ma l'avete presa l'auto No, no, bella è velocissima Perché la pula? Perché comunque hai rubato un'auto Adesso? Beh, l'hai rubata, se ne sono accorto Ne sono ricordato Sì, ma questo ci sta sfottendo allo stato puro Ah dai, insedilo, prima o poi lo prendiamo Finisce la benzina Ci fosse la benzina Ah, ci sfotte Eccolo l'alo, lo vedo Quello rosso, vero? Sì, ha frenato No, no, è giallo, bella, è giallo Mi ha anche macchina Sparati Perché c'abbia sempre la polizia Non lo spiego, perché non mi so Anche la giornata della polizia Ora è che io non ho fatto niente C'è la polizia che ho preso Non ho preso in testa Mazzo Lo preso, ho preso Scegli lì dal veic Scegli lì dal veic No, ma questo Non ho preso la polizia che ne ho fatto niente Doviti dici di andare Aspetta, prima sali Dove ti dici di andare? Eh, di scappare dalla polizia Eh, vai, intanto scappa Io ti seguo Vai a resta qua Vai a resta Non so, vai a resta Vai a resta Vai a resta Perché sono finito di poste che non ho fatto niente? Io ho finito Beh, dai Ha una velocità esosa sta macchina Aiuta a portare le auto Arrivo Dai, vi do una mano Vi faccio seminare la culo La deve seminare Joe la culo C'era lui l'auto Joe, fermo, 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 fermo Non devi passare lì Non posso non passare lì Aspetta Mi semino in un piccolo del caffè Vai, siamo tutti qui Ho staccato una pochia da la macchina preziosa Oh, non è che un pochia Una palma in pieno Guarda il pericolo Vai, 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 tu vai a nasconderti quando sei scappato a dirlo Perché mi insegura pura, ma? No, dove sono in una zia e ti parti Oddio, sei dentro il parcheggio? Io sì Si può salire? Oddio, dove sei incastrata sta macchina della culo? Ma sei inseguito Joe? No Cioè, sì Sì, ma non ho nessuna macchina di un due vicino a me Eh, ce l'ho io dietro, tu scappa Ma non portandola? Ma non gliela sto portando Perché lui adesso va a destra e io vado dritto Anzi, adesso Vai, vai, nasconditi lì giù Perché adesso arrivo anch'io che non ce l'ho dietro Non ce l'ho Mi sto schiantando Non è proprio un bel posto per nascondersi Ma stai fermo in modo Merda Oh, bella, io sono scappato No Pedala Pedala Io ci sono Ci ero quasi riuscito Ma non c'è, ma era venuta Dove viaggiarlo per seguire Vai, ve ne ho bloccati tutti Andatevi a voi Dritto, dritto, Joe, vai dritto Continua dritto che non c'è nessuno A destra, ma primo vicolo Subito, qui, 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 qui Destra ancora, subito Ma quella è a sinistra Eh, non so, ma c'era la macchina della polizia a destra No, era dritto Eh, no, era a destra anche Era dritto No, no, era, sì, era a destra E se andava a destra L'abbia in tavola Allora io non la vedevo Eh, ma io tengo la mappa grande Per cui, cioè Ci vedo meglio Sinistra al primo vicolo Perché ci abbiamo Dove vai? Eh, c'è la polizia davanti Vai, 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 vai Qua dentro No, noi ci siamo scappati Ci siamo Ci siamo Buona D'è la polizia di bambini Global Un po' di città anche voi Un po' di città anche voi Fine Insigno E' figurati, no Io ho sempre giubato Ho fatto una chile Io ho scortato Ci sono andato prima con Goku Un po' di mani Basta 8 quasi a 14 Rango sangue il soggetto cosa facciamo il live libera del simo vale non facciamo la città una gara alle gare no come no sono il resto della faccia però posto è piccolo votate il po se fossi ricco se fossi ricco quello in basso a destra e cos'è si può fare la città non fa il dittorio il carriamo un uomo si fossi se forci ricco non stracicando gt o no stare cercando la stessa tipo gara GTA Rally Perché stanno ancora entrando le ossime bolle? Io sono entrato Potete fare standard Rally 3 giri dai Classe Metti motocicletti No vabbè Dai morti, parte subito perché devo andare Sì Io a casa Sì sì vai vai Non è aperto il server Non è aperto? Il server di Google Ma ti pate solo 16 minuti e mezzo i gatti Ma che brutte macchine Che schifo di merda Che schifo Io sono pronto Vuoi? Cioè ci sono solo sti 3 14 Che schifo Goku Potevi fare motocicletta Eh in effetti Velocità ma schifo Velocità ma schifo Io scommetto Almeno 500 Io scommetto 500 su di me E come si fa? Eh c'è scritto la tua scommessa Scegli il numero Chi è che ha scommesso su di me? Ah io Chi è scommessa? Lì sotto giocatore Dopo che hai scelto l'auto Ah adesso Su chi scommetto? Puoi scommettere su di te come su di me Ah tutto puoi scommettere? Noi non si scommette mai Io scommetto su di me Io scommetto su Ho scommetto su Se ti faccio vincere Ti faccio esplodere Potevamo fare No no Goku Goku Guarda che se sei sportivo Ti dà di più Sì la modalità rally È quella che uno fa Ma perché? Tu hai la macchina migliore Perché parto La modalità rally Uno fa da navigatore E l'altro vede il checkpoint E la modalità invece GTA Si può sparare Ah no Perché tu hai quell'alto C'era tra le disponibili No senti non è giusto C'era tra le disponibili La mia è più scarsa Era tra le disponibili eh No non c'era quella Io l'avevo Quindi lo prego C'era solo la Mini Cooper Questo 14 compreso E un'altra che era orribile Assolutamente Sono 4 Sì ho fatto la macchina di verso Non vale però Forse non si può prendere Ognuno Boh Oddio ma va anche sullo sterrato Quanti giri hai messo Quanti? Hai messo 3 giri vero? Oddio qua si vola Oh no No Posso fare il giro Immagino che secondo sia Goku Per dirne un E terzo? Eh? Terzo? Ero dietro Lui di pochissimo E ho fatto un Oddio Goku mi sta riprendendo di brutto Sì perché a me ha tagliato la strada un civile Di investirlo eh No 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 era in macchina No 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 Tipo così Goku Però era un SUV enorme Nooo testa a coda Giro più veloce Via così Ma c'ho la radio ecco perché Oddio No muro Anch'io quasi No ma si è operato Simo No ma sei un Gio sei un po' indietro No Mi ha girato molto Eh ho visto Disfruttando Disfruttando Ho pieno di macchine quello fatto E' un po' di macchine ci sono mazzo tanto al centrato Più o meno Perché? E' hai perso un botto Sì C'è ho centrato un palo Vabbè Mi parecione indistruttibile No no lo suono e basta Oddio Anch'io Eh Quelli lì piccolini di legno E' una cosa tipo Non si vedeva Non so doveva Che volta Che volta siamo dietro No Non mi attraversare Oh che pelo Perché c'è una macchina di pelo Perché c'è un camo Via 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 Quanti hai fatto? 1 1.36 Eh minchia io 1.40 No Peggio di prima Ho paura di Goku Perché mi arriva un metro ogni volta Eh no ma adesso mi sono ancora stampato sullo stesso muro Io no Non mi sono Eh mi ero dimenticato che li chiudeva Però van piano Sì infatti io tengo tutto il tempo a ridurci Vabbè chiaramente Ah questo muratto mi sa che l'ha caricato un pelino dopo Eh è andato bene bolla 1.43 1 Dai no Eh mi sono perso ancora lo stesso muro di prima Dovevo mettere 4 giri E con 4 giri? Eh con 4 giri ti prendiamo Sì Perché non facevo di nuovo per il quarto giro di fila lo stesso errore Voglio sperare L'hai fatto per 3 volte Oh il palo che non si vede Non l'ho ricordato Perché non lo potevi fare per un quarto scusa Per chi me lo sono ricordato adesso Questo è duro God Eh il cambio nera durino Sì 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 Non ci puoi Ci operavo ma Arrivo eh Sì Oh 5200 2890 Sì Rango 14 Non vi dico la scena che ha fatto Vabbè La vedo anch'io la scena che ha fatto L'hai vista? Eh sì Sì Vabbè Quindi Oddio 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 Oissimo Simo ha il miglior giro Non ci credo Non so neanche che è arrivato Che si fa? Bellissimo le gare Nuova gara Un'altra gara Limaustedo Grazie a tutti.